ostia che rischio due jolly ti sei giocato, uno qua e uno là l'altro ti sei giocato un jolly esagerato sono convintissimo che dici? si ha rischiato di farla voler venire giu hai visto dov'era colpo? tutto avanti non ti sei giocato, non ti sei giocato provoditi chi l'ha messo lì questa lì immaginavo ti ha salvato quello ti ha salvato è brutto lì ti incasti ti fanno perno le pedivelle qualcuno ti filma non puoi scappare iscriviti al fondo bravo a zero bravo non ti devi fermare vito parti anche da più indietro se vuoi bravo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.